Una mailen Madre, non vi comprendo Una mailen Maddalene Questi biscottini A forma di conchiglia Maddalene, madre, maddalene E sapete benissimo che non le posso sopportare Ma piccolino Madre, non mangerò più nulla Fino a quando non mi verrà l'ispirazione Una piccolina almeno Un po' di zucchero Potrebbe farti venire Una buona idea Un po' di zucchero Un po' di zucchero Inspector